Ciao amici Tecnondroid, sono Davide e oggi per la nostra rubrica di mobilità sostenibile vediamo questa fantastica bici elettrica in carbonio, Pirelli Cycle Stage Vélo Montager, una bici gravel per il servizio sharing di Pirelli, appunto il Cycle Around. Scopriamola meglio insieme dopo la nostra sigla. Parliamo subito del servizio Pirelli Cycle Around. È un servizio di bike sharing pensato per le attività turistiche. Infatti Pirelli mette a disposizione il noleggio di queste biciclette col supporto di un'applicazione dedicata dove sarà possibile vedere anche degli itinerari interessanti nella nostra località di villeggiatura, e ci saranno anche appunto indicate le strutture alberghiere turistiche che supportano questa iniziativa e questo servizio. Vediamo subito come è fatta da vicino. Telaio monoscocca in carbonio, motore Polini elettrico e ovviamente pneumatici Pirelli cinturato per utilizzo gravel. È un telaio moderno in carbonio, molto confortevole, ben studiato a livello aerodinamico, anche se la velocità di punta non è ciò a cui lei mira. Lei vuole essere una bicicletta a 360 gradi, molto versatile e comoda, si può stare in sella tante ore. Abbiamo i foderi del caro posteriore a sbalzo rispetto al tubosella, questo permette di attutire molto di più le asperità e affrontare meglio anche il fuoristrada. Abbiamo anche ovviamente lo stemma, il manubrio e il canotto sella in carbonio, sempre per poter attutire colpi e vibrazioni. E parliamo del cuore pulsante di questa bici elettrica, il motore elettrico Polini EP3. Polini noi la conosciamo tutti per gli scooter elaborati su cui tutti abbiamo sognato e desiderato da adolescenti. Adesso il costruttore italiano fornisce questa fantastica unità elettrica che ha ben 70 Nm di coppia, 500 Watt di picco e 250 Watt ovviamente limitati per l'utilizzo costante. Un motore leggero, pesa meno di 2,7 kg, è completamente smontabile e revisionabile per una longevità veramente encomiabile, supportato da una batteria da 500 Wh che anche lei pesa circa 2,7 kg e fornisce veramente molta spinta. Quando andiamo ad affrontare una salita vi sembra veramente di essere in discesa. Fornisce fino a 25 km/h una grandissima assistenza perché la coppia è tanta, 70 Nm sono un bel dato. E non è mai brusco nelle reazioni, la spinta è sempre fluida, dolce, ben dosata e accompagna la pedalata in modo molto graduale, e anche quando raggiungiamo il limite dei 25 non stacca bruscamente ma vi accompagna dolcemente alla pedalata muscolare. Il motore è supportato dalla trasmissione SRAM Rival, è una unità, un gruppo 1x11, quindi abbiamo un monocorona all'anteriore. Questa corona è fornita da Miche, altro costruttore italiano famoso in tutto il mondo per la sua qualità, 44 denti davanti, dietro abbiamo 11 velocità in configurazione 10-42 denti ed è una scelta sicuramente pensata per l'affidabilità. Abbiamo un gruppo meccanico di facile manutenzione e comandato soltanto da un manettino sul lato destro in cui azioniamo il deragliatore posteriore, molto semplice da utilizzare. Un clic, scendiamo di pignone per avere una marcia più dura e con una pressione prolungata, con un clic doppio o triplo, possiamo passare a un rapporto più agile, veramente semplice e affidabile. Trasmissione che funziona come un piccolo orologio svizzero, i clic sono precisi e robusti ed è veramente una goduria cambiare la marcia. Ovviamente quando dobbiamo cambiare dobbiamo togliere un po' di pressione dai pedali, altrimenti il motore elettrico rischia di rovinare un pochino la trasmissione. Il gruppo è ovviamente completato dall'impianto frenante, idraulico, dischi da 160, potente, modulabile, forse ci voleva un disco maggiore davanti, ma anche questo impianto è sufficiente a rallentare efficacemente questo veicolo elettrico e soprattutto è molto ben dosabile, molto gestibile, non ha mai delle reazioni brusche e possiamo sempre controllare facilmente la frenata. Ma com'è andare in giro con questa bicicletta elettrica? Molto divertente. Sembrerà di guidare una piccola supercar. Il motore con questa potenza di picco da 500 Watt e la coppia generosa vi consentirà di superare salite come se fossero discese
Per un giorno vi sentirete un pochino Peter Sagan con una potenza incredibile nelle gambe, e io ho giocato come un bambino con l'assistenza al massimo, assistenza regolabile su 5 livelli, e mettendola al massimo della sua potenza, quando effettuate un rilancio avete un'accelerazione bruciante e lascerete tutti quanti indietro. Incredibile poi la comodità, questa bici consente di stare tante ore in sella, e mi ha stupito anche il grip del cinturato Pirelli per il gravel. In fuoristrada non vi molla mai, anche quando andate un po' nella fanghiglia, l'anteriore ha un ottimo grip, e mi ha stupito la sua scorrevolezza su strada, vi consente di andare a velocità sostenuta senza essere particolarmente frenati. È difficile invece parlare dell'autonomia, in quanto dipende tantissimo dal peso. Questa bici pesa circa 16 kg ed è leggera per essere una bici elettrica. Io peso una novantina, purtroppo non sono molto in forma, e quindi è difficile capire quanto può durare la batteria. Io ho fatto circa 40 km stamattina sul piatto lombardo con qualche salitella, ma nulla di impegnativo, e ho consumato una tacca della batteria che ha 5 tacche. Se utilizzate la bici su percorsi più montagnosi, ovviamente l'autonomia cala, ma se pesate meno di me avrete molta più longevità e autonomia. Passiamo alle conclusioni. Cosa dire? Bellissima l'idea di poter affittare questa bici tramite un servizio di bike sharing, in quanto da nuova costa quasi 6.000 euro, un prezzo non certo accessibile a tutti quanti. Potendola affittare potremo vivere l'esperienza di una supercar a pedali. Ci sentiremo dei campioni tramite questo motore Polini che ha una spinta incredibile, e potremo affrontare qualsiasi percorso anche fuoristadistico grazie al cinturato Pirelli che offre tanto grip. Il telaio è comodissimo, si sta in sella tante ore. Veramente una bella pensata questa bicicletta, e soprattutto la possibilità di poterla affittare. Da Davide per Tech on Android, arrivederci alla prossima recensione.